Se Google e Facebook avessero pagato le tasse in Italia come normali aziende che operano sul territorio, l'erario avrebbe incassato quasi un miliardo di euro nel triennio 2013-2015. Le imposte perdute sul territorio ammontano rispettivamente a 370 milioni di euro e 549 milioni. È quanto emerge dalle elaborazioni di LEF, l'Associazione per la Legalità e l'Equità Fiscale, e presentate nel corso del convegno multinazionali e fisco, quali prospettive per il futuro. Estendendo il calcolo all'UE, la cifra di mancati incassi fiscali arriva a 5,4 miliardi di euro. Nel 2016, Facebook, Apple, Amazon, Airbnb e TripAdvisor hanno complessivamente pagato in Italia le stesse imposte sul reddito della sola piaggio. Per la LEF, la soluzione più semplice per recuperare le risorse perdute resta l'applicazione di un prelievo sui ricavi lordi facilmente tracciabili, ma facendo attenzione comunque a possibili effetti negativi che potrebbero produrre l'introduzione unilaterale e non coordinata con la UE di una tastazione delle multinazionali del web.